Ciao, sono Max e oggi dobbiamo cambiare il retro di queste Gucci. Come possiamo vedere sono un po' rovinate, quindi andiamo a lavorare. Prima di tutto prendiamo un pennarello e scriviamo il nostro cognome dietro le scarpe. Una volta fatto osserviamole. Dopodiché dovremo creare il modello, quindi ci aiutiamo con dei pezzi di scotch e con una penna segniamo la bordatura della parte che ci interessa recuperare. Lo stacchiamo e lo mettiamo sulla pelle che vogliamo, in questo caso la rossa, dopo facciamo la verde, segniamo e tagliamo la bordatura, facendo bene i profili. Ecco qua il risultato. Con un bisturi andiamo a togliere la parte rovinata della scarpa, la parte in vibra, mettiamo un po' di colla e andiamo a cucire quella nuova. Ecco le Gucci finite, andiamola a vedere. Abbiamo personalizzato la parte posteriore dove di solito c'era la vipera, nel vitello verde e rosso con la stampa Gucci per Adidas. Mi piace molto il risultato perché oltre ad aver recuperato la scarpa l'abbiamo anche personalizzata. Speriamo che il cliente sia contento e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!